è legge che hanno usciuto a chi va a mare in Africa non sanno abbandona, non da una parca che stanno in funne, chi è a me mare non pensa a un minuto, vota capo cavallo e porta aiuto, se sono nero, giallo, va un'azzo, si fu in una guerra o una miseria, nulla non importa, nulla non portano, per salvare la mamma che si ha svegli e i figli, chi sta a fuoco e non sapeva Natale, non serve la legge, c'è l'umanità, sono disperato che rischiano la vita, una vita che non valeva certo la pena, si sono disposti a mare e laità, e noi cristiani, noi gente civile, noi che facciamo? noi giriamo la faccia, a stendere la mia mamma non pensiero, e mentre a mare l'hanno abbandonata, o fredda, l'onna, la fama e mareggiata, non va accostata, i porti sono serrati, questa è la risposta che l'hanno immorata, se voi siete cristiani e a Dio priate, era un bene che ha messo, non mancato, che è so peccato, almeno, ho confessato.